Nato a Roma il 21 luglio 1981, ha intrapreso la carriera di attore ad appena due anni e mezzo di età, recitando nel film Magic Moments, con Sergio Castellitto e Stefania Sandrelli. A poco a poco, si è fatto strada e ha acquisito esperienza, passando per trasmissioni televisive come Pronto, Chi gioca, con Enrica Bonaccorti, numerose pubblicità, serie tv come Don Matteo 2, Angelo il Custode, con Lino Banfi, o filme come Natale in India, con Christian De Sica e Massimo Boldi. Inoltre interpretando personaggi di puntata, partecipando a sfilate come Donna sotto le stelle, dove ha sceso le scale di Piazza di Spagna con Ornella Muti, l'impegno nel doppiaggio ha avuto inizio quando Davide aveva sei anni. La prima importante esperienza per il grande schermo è arrivata con il film di animazione Disney, La Bella e la Bestia, dove Perino ha prestato la voce a Chicco.